Mateo 24, versículo 29, en el título de ese pasaje dice: la venida del Hijo del Hombre. Dice que después de la tribulación de aquellos días el sol se oscurecerá y la luna no dará su resplandor. Las estrellas, dice, caerán del cielo y las potencias de los cielos serán conmovidas. ¿Saben? Esto se escucha como un cataclismo. Bueno, lo voy a repetir de nuevo porque es importante que traduzca. Gracias. Mateo 24, versículo 29 en adelante. Matteo 24, versetto dal 29 in avanti, Habla de la venida de nuestro Salvador. parla dell'arrivo del nostro Salvatore. Y comienza diciendo: después de la tribulación de aquellos días, E comincia dicendo: dopo la tribolazione di quei giorni, el sol se oscurecerá y la luna no dará su resplandor. il sole diventerà buio e la luna non risplenderà. Las estrellas caerán del cielo Le stelle cadranno dal cielo y las potencias de los cielos serán conmovidas. e le potenze del cielo saranno mosse. Esto se escucha como un juicio de Dios a las naciones por causa del pecado, Questo si sente come un giudizio di Dio alle nazioni per causa del peccato, por no querer arrepentirse. per non volere pentirsi. Y dice que entonces aparecerá la señal del Hijo del Hombre en el cielo. E allora vedremo la segnale del figlio dell'uomo nel cielo. Y entonces lamentarán todas las tribus de la tierra y verán al Hijo del Hombre viniendo con poder y gran Si gloria. lamenteranno tutte le tribù della terra perché vedranno il figlio di Dio venendo con grande gloria. Y cuando venga este juicio de Dios a las naciones, E quando arriverà questo giudizio di Dio alle nazioni, cuando aparezca la señal del Hijo del Hombre, quando vedremo la segnale del figlio di Dio, sus escogidos no serán parte de esto. Sus escogidos serán salvos, i suoi scelti non saranno parte di questo, i suoi scelti saranno salvati, porque Jesús siempre llega a tiempo. perché Gesù arriva sempre in tempo. Además, el significado de su nombre es salvación. Oltre che il significato del suo nome è salvezza. Aún en este tiempo, Él se mostrará como lo que es salvación Anche in questo tempo lo possiamo vedere come Lui è salvezza. para aquellos que han decidido entregarle su vida a Él y seguirle Per coloro che hanno deciso di dare la vita a Lui e seguirlo, en medio de un mundo caído. in mezzo a un mondo distrutto. O sea, cuando vengan todas estas cosas y aparezca la señal del Hijo del Quando Hombre, vedremo venire tutte queste cose e arriverà il segnale del figlio di Dio, dice que enviará a sus ángeles con gran voz de trompeta. dice che invierà ai suoi angeli con grande voce di tromba. Imagínese la escena, Immaginiamo tutta la scena. qué impactante, Che cosa meravigliosa. porque la venida del Señor Perché l'arrivo di Dio no va a ser algo, no, a lo que me refiero es que va a ser algo muy fuerte. a lo che mi riferisco che sarà qualcosa molto forte. Claro, para sus escogidos será algo hermoso, Certo, per i suoi scelti sarà qualcosa di molto bello, pero dice que lamentarán las tribus de la tierra, ma dice che si lamenteranno le tribù delle terre, porque en verdad será algo catastrófico. perché sarà qualcosa catastrofico. Y dice que enviará a sus ángeles con gran voz de trompeta y juntará a sus escogidos desde los cuatro vientos, desde un extremo del cielo al otro. Invierà i suoi angeli con grande voce di tromba e metterà insieme a tutti i suoi scelti. O sea, cuando el mundo vea todo este caos, de repente se escucha la trompeta y el Señor entonces envía a sus ángeles para recoger. Quando il mondo sus vedrà hijos. tutto questo movimento si creerà un caos e allora lui chiamerà i suoi scelti per raccoglierli. Y el Señor entonces, a partir de la próxima cita, a partir del próximo versículo, nos va a dejar una serie de señales Il Signore, dopo che iniziamo a leggere la Bibbia del prossimo versetto, Lui ci darà tante segnali para que el corazón de aquellos que han decidido seguirle perché i cuori di coloro che hanno deciso di seguirlo no se aparte de Él, no se duerma, non si addormentano, no se aleje, non si allontanino, no pierda su primer amor. non perdano il suo primo amore. Dice: de la higuera aprended la parábola. Dice della higuera imparate la parola. Aquí está la primer señal. Qua c'è il primo segnale. Porque nadie sabe el día ni la hora en que Jesús vendrá, Perché nessuno sa il giorno né la ora in cui Gesù arriverà, solo el Padre. soltanto il Padre. Pero sí podemos darnos idea de cuándo vendrá, Però possiamo farci la idea di quando Lui arriverà, a través de las señales que Jesús dejó. attraverso le segnali che Gesù ci ha dato. Y la primera es: de la higuera aprended la La parábola. prima è la del figo, imparate la parola. Y la higuera se refiere a Jerusalén.
El figo si se riferisce a Gerusalemme, a Tierra Santa. alla terra santa. Sabes, por mucho tiempo el pueblo de Dios no estuvo en su tierra. Per molto tempo il popolo di Dio non era nella sua terra. Pero en 1948, cuando la ONU le entregó su tierra al pueblo Ma nel judío, 1948, quando la ONU ha entregato la terra al popolo giudeo, esta nación nació en un día. questa nazione è nata in un giorno. Sí. Y a partir de ahí entonces comenzó a dar fruto. E da quel momento ha iniziato a dare frutto. La higuera entonces se refiere a Tierra Santa. Il figo si riferisce alla terra santa. Y mire lo que dice, cuando ya su rama está tierna y brotan las hojas, E guardiamo cosa dice, quando il suo ramo è tenero e brotano le sue foglie, sabed que el verano está cerca. sapete che il verano si avvicina. El Estado de Israel a partir de 1948 comenzó a brotar sus hojas, comenzó a dar mucho fruto. Lo Stato di Israele a partir del 1948 ha iniziato a dare frutto. Han pasado más de 70 años Sono passati più di 70 anni y ha dado mucho fruto, su hoja está brotando. e ha dato tanti frutti, i suoi fogli stanno brotando. Dice el Señor, cuando veáis estas cosas, Dice il Signore, quando vedrete queste cose, sabed que el verano está cerca. saprete che il verano è vicino, Así también vosotros, cuando veas todas estas cosas, conoced que estoy cerca. così anche voi quando vedete tutte queste cose conoscerete che io sono vicino. A las puertas. Alle porte. De cierto os digo Certamente vi dico que no pasará otra generación, che non passerà un'altra no generazione, pasará esta generación hasta que todo esto acontezca. non passerà questa generazione finché tutto questo acontecerà. Y más viendo lo que ha estado sucediendo de 2 años para acá. E in più vedendo le cose che stanno capitando da 2 anni fa, Desde que el grupo terrorista Hamas invadió el sur de da Israel, quando il gruppo terrorista Hamas ha invadito il popolo di Israele, y a partir de ahí se armó un conflicto e da lì in poi si è iniziato un conflitto que hasta hoy en día no ha parado che fino a oggi non si è fermato y seguramente no va a parar, e può darsi che non finisca, porque es parte de la profecía, perché è parte della profezia. porque de ahí quizás se va a armar la guerra de Gog y Magog que viene en Ezequiel Da lì 38. può darsi che inizi la guerra di Gog e Magog che viene in Ezechiele Todo 38. esto es señal. Tutte queste cose sono La segnali. higuera está dando fruto. Il figo ha iniziato a dare frutto. Entonces el Señor dijo, vengo pronto. Allora il Signore ha detto, io arriverò Y luego presto. dice, no pasará esta generación hasta que todo esto Non passerà acontezca. tutta questa generazione finché tutto questo si adempirà. ¿Qué nos está diciendo el Señor? Cosa ci vuole dire il Signore? Si tú estás viendo esto, Se tu stai vedendo questo, probablemente a ti y a mí se nos ha dado el privilegio de ver la venida del Señor. probabilmente a te e a me ci ha dato il Porque privilegio no avrà di otra vedere l'arrivo generazione. di Gesù. No habrá otra generación. Perché non ci sarà un'altra generazione. Probablemente a ti y a mí se nos ha dado el Probabilmente privilegio. a te e a me ci hanno dato questo privilegio. El versículo 35 Il versetto 35 dice, cielo y tierra pasarán, dice: il cielo e la terra passerà, mas mis palabras no però pasarán. le mie parole non passeranno. ¿Sabes cómo lo tomo yo en este tiempo? Sai come lo prendo io in questo tempo? Abel, si yo te estoy dando señal de que vengo pronto, Abele, se ti sto dando segnale che io arrivo presto, no te arraigues a la tierra. non ti arrangiare alla terra. No te conformes a las cosas del mundo. Non conformate alle cose di questo No te mondo. vayas con la corriente del mundo. Non lasciarti portare dalle correnti di No te questo mondo. adaptes a la corriente del Non mundo. devi adattarti a questo mondo. Renueva tu mente. Rinnova la Con mi tua palabra. mente. Rinnova la tua mente con la mia parola. Si te vas a arraigar a algo, Se ti vai a avvicinare a qualcosa, arraigate a mi palabra. fondati nella mia parola. Conócela. Conoscila. Trata de dar fruto Prova a dare frutti de lo aprendido. di quello che hai imparato. Porque esto Perché questo es el boleto para introducirte a mi è reino. il biglietto per entrare nel mio regno. No te acomodes a las cosas del mundo. Non ti sentite comodo con le cose del mondo. Arraigate a mi palabra. Fondati nella mia parola. Ahora el versículo 36 del capítulo 24 dice, pero el día y la hora nadie sabe, Nel versetto 36 del capitolo 34 dice che il giorno e la ora nessuno lo sa. ni aun los ángeles del cielo, sino Neanche solo gli mi angeli Padre. del cielo lo sanno. Aquí viene otra señal. Qua arriva un'altra segnale. Mas como en los días de Noé, así será la venida del Hijo del Hombre. Così come nei giorni di Noè, così sarà l'arrivo del figlio di Dio. ¿Y cómo eran los días de Noé? E come erano i giorni di Tal y Noè, como son los de hoy. così come lo viviamo oggi. Porque se hablaba acerca del arrepentimiento, Perché si parlava dell'arrepentimento, de venir al Creador. di avvicinarsi al Creatore. Pero la gente no quería, Però le persone non volevano, era indiferente. erano indifferenti. Noé les estaba llamando a subirse al arca Noè le stava dicendo venite sull'arca, antes de que viniera la tempestad. prima che poi arrivasse la tempesta. Y la gente se mofaba de él.
la gente era atturdita con lui. Lo tenían por loco. Lo tenevano per pazzo. Pero los tiempos no son diferentes a los de Noé. Ma i tempi non sono diversi da quelli da Noè. Son iguales. Sono uguali. El mundo está pensando en sí mismo. Il mondo pensa in se stesso. Está más egoísta que nunca. L'egoismo è cresciuto molto di più. El humanismo está en todo su potencial. L'umanità è nel suo più grande potenziale. La violencia, La violenza, la desintegridad, la disintegrità, o qué decir de la inmoralidad, la immoralità, días como los de Noé. giorni come quelli di Noè. O sea, nadie sabe el día ni la hora, pero el Señor sí nos dijo, cuando vea los días como los de Noé, Nessuno sa il giorno e l'ora, però quando vedrete i giorni come quelli di Noè, así será mi venida. così sarà il mio arrivo. Porque como en los días antes del diluvio, dice, estaban comiendo y bebiendo, casándose y dándose en casamiento. Come nei giorni del diluvione che erano tutti bevendo, sposandosi e facendo feste. Y con esto no quiere decir que esté malo comer o beber, E con questo non ti voglio dire che è sbagliato mangiare o bere o casarse, o sposarsi. el que se va a casar, por favor, cásese ya antes de que venga el Señor, ¿verdad? E si va a sposare, sposisi prima che arrivi Dio. Pero no se está refiriendo a que eso es malo. Però non si sta riferendo a Gesù male. Y más cuando dice casándose y dándose en casamiento, Di più quando dice che si stavano sposando e ancora risposandosi. habla de un tema de inmoralidad, Parla di un tema di immoralità. habla de una mente depravada, Parla di mente depravati. habla de personas del mismo sexo, Parla di persone anche dello stesso sesso. de un mundo fuera de control. Di un mondo fuori da se stesso. A eso se refiere. A questo si riferisce. Días como los de Noé. Giorni come quelli di Noè. No entendieron hasta que vino el diluvio y se los llevò a todos. Non hanno potuto comprendere fino al giorno del diluvio che è arrivato e si è portato a tutti. Así será también la venida del Hijo del Hombre. Così sarà anche l'arrivo del figlio di Dio. Entonces estarán dos en el campo, el uno será tomado y el otro será dejado. Allora ci saranno due nel campi, e l'uno sarà preso e l'altro sarà lasciato. Dos mujeres estarán moliendo en un molino, la una será tomada y la otra será dejada. Due donne saranno nel molinaio, una sarà presa e l'altra sarà lasciata. Y el consejo del Señor al decirnos todas estas cosas y al darnos señal E il consiglio del Signore a dice queste cose può darsi segnali. es velad, E velate, velad, vigilate, porque no sabéis a perché qué non hora sapete a che ora vendré. arriverò. Velad. Vigilate. Ahora aquí viene la segunda cosa que Dios habló a mi corazón, porque la primera es velad. Adesso vediamo la seconda cosa che Dio ha parlato al mio cuore, perché la prima è vigilate. Tengo familia, Ho famiglia, tengo esposa, tengo hijos. ho una sposa, ho un figlio. Si de algo va a pedir cuenta Dios a mi vida, Se di qualcosa Dio mi chiederà qualcosa nella mia vita, es, ¿qué hiciste con lo que yo te di? cosa hai fatto con quello che io ho messo nelle tue mani? Comenzando por la familia. Iniziando dalla famiglia. Mire lo que dice. Ascoltiamo cosa dice. El primer consejo del Señor es velad. Il primo consiglio del Signore è vigilate. Pero aquí viene el segundo, dice, pero sabed esto, E questo è il secondo. Sapete questo? que si el padre de familia supiese a qué hora el ladrón habría de venir, Che se il padre di famiglia sapesse all'orario in che il ladro arriverebbe, velaría y no dejaría minar su casa. sarebbe veglio e non lascerebbe minare la sua casa. Eso dice. Questo dice. Es decir, si tú sabes que el Señor viene pronto, Quindi se tu sai che il Signore arriva presto, si sabes que la higuera está dando fruto, se sai che il figlio inizia a dare frutti, si estás viendo que los días son como los de se Noé, stai vedendo che i giorni sono come quelli di Noè, no dejes que el adversario contamine tu hogar. non lasciare che l'avversario contamini la tua casa. Y todos sabemos de qué manera el adversario puede contaminar nuestro corazón. E tutti sappiamo come il nostro avversario può contaminare il nostro cuore. Todos sabemos de qué manera el adversario puede contaminar nuestro matrimonio. Tutti sappiamo come l'avversario può contaminare il nostro matrimonio. Todos sabemos de qué manera puede contaminar nuestra vida como padres. Tutti sappiamo come lui può contaminare la nostra vita come genitori, Es decir, sabiendo lo que es bueno y no se lo enseñamos a nuestros hijos. sapendo quello che è buono e noi non se lo facciamo imparare ai nostri figli. Todos sabemos de qué manera el adversario puede contaminar la vida de nuestros hijos. Tutti sappiamo come l'avversario può contaminare la vita dei nostri figli. Todos sabemos de qué manera el adversario puede contaminar nuestro hogar. Tutti sappiamo come l'avversario può contaminare la nostra casa. No dejes que el adversario contamine tu hogar. Non lasciare che l'avversario contamini la tua casa. Vela por él.
veglia per lui, porque Dios te va a pedir cuenta. perché Dio ti chiederà. Este papelito me está volviendo loco, Questo foglio continua ya está a viejito. ya è un Y se po' me cae. vecchietto. Vela por tu casa. Vigilia per la tua casa. Ahora sigue hablando, Continua a parlarci. y yo lo tomo así, para Lo aquellos que prendo così. tenemos el privilegio, pero una gran responsabilidad, el tener hogar. Per quelli che hanno il privilegio e una grande Ser responsabilità sacerdotes avere de una nuestra casa. casa. Essere sacerdozio è una nostra casa. Mateo capítulo 24, versículo 45 dice, ¿quién es pues el siervo fiel y prudente? Matteo 24, versicolo 35 dice: chi è questo servo prudente? Porque la cabeza de hogar es un servidor del Señor al servir a su familia. Perché perché la testa di una casa è un servitore al momento di servire la sua famiglia. Y aquí Jesús está diciendo, ¿dónde están esos siervos míos? E qua Gesù dice: dove sono i servi miei? Al cual les di un hogar A coloro che le ho dato una famiglia, para que le den el alimento a tiempo a su perché le familia. possano dare l'alimento a tempo alla sua famiglia. Así dice el versículo 45. Così dice il versetto 45. ¿Quién es pues el siervo fiel y prudente al cual puso su Señor sobre su casa para que le dé el alimento a tiempo? Chi è questo servo prudente che Dio ha messo per testa nella sua casa perché porta l'alimento in tempo? Bienaventurado aquel siervo cuando el Señor venga, Beato quel servo quando Dio arriverà, le haya haciendo así. li trovi facendo O questo. sea, no nada más el Señor nos aconseja velar, o sea, de manera individual, Non soltanto Dio ci consiglia di rimanere in veglia di una maniera personale, sino velar por nuestra casa. sino che anche per la nostra Ser un famiglia. canal de bendición en nuestra Essere casa. un canale di Un benedizione per canal la de nostra de famiglia. inspiración. Un canale di Ser ispirazione. sacerdotes de nuestra casa. Essere sacerdozio nella nostra casa. No hace mucho pasamos por una pandemia. Poco tempo fa abbiamo vissuto una pandemia. Estábamos acostumbrados a perseguir lo urgente, Siamo sempre pronti a seguire le cose con urgenza, porque así nos trae el sistema de este mundo. perché è così che ci porta il sistema in questo mondo. Y a Dios nada se le sale de control, ¿no? E a Dio niente gli scappa del suo controllo. Él decide traer una pandemia. Lui decide portare una pandemia. Nos quita lo urgente, Ci toglie le cose urgenti, nos encierra en casa con nuestros seres más cercanos y más queridos ci chiude in casa con con le persone più amate para retomar lo importante. per riprendere le cose importanti. Y para nosotros esa fue la enseñanza en el tiempo de E pandemia. per noi questo è stato l'insegnamento nel tempo della pandemia. Abel, nunca dejes lo importante por lo urgente. Abel, non lasciare mai le cose importanti per le cose urgenti. Diga conmigo, no debo dejar lo importante Ripeti con me, non devo lasciare le cose importanti por lo urgente. per le cose urgenti. ¿Qué es lo importante? Cos'è la cosa importante? No solo de pan vivirá el hombre, Non soltanto di pane vivrà l'uomo, sino de toda palabra que sale de la boca. sino di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. ¿Para qué Dios nos encierra en casa? Per cosa Dio ci chiude in casa? Para darnos cuenta de la gran necesidad que tienen nuestros hogares, Per prenderci conto del gran bisogno che c'è nella nostra casa, del hambre que tienen. della fame che loro hanno. Pero más allá de lo físico, Più in là delle cose fisiche, del hambre espiritual. la fame spirituale. Porque hay un refrigerador mucho más importante que el físico. Perché un refrigeratore è più importante delle cose fisiche. Hay una alacena mucho más importante que la física. C'è una cosa molto più importante della fisica. Hay una casa mucho más importante que la física. C'è una casa molto più importante della fisica. Nuestra casa hoy más que nunca tiene que estar fundamentada sobre valores y principios eternos. La nostra casa oggi deve essere formata su valori e principi eterni. O sea, fíjate todo lo que el Señor nos viene diciendo en Mateo 24. Possiamo vedere tutto quello che Dio ci va dicendo attraverso Matteo 24. Nos menciona del juicio de Dios a las naciones. Ci parla del giudizio di Dio per le nazioni. Nos menciona de que Él vendrá Ci parla di che Lui arriverà por sus escogidos. per i Suoi scelti. Pero comienza entonces a dejar señal E comincia adesso a lasciarci segnali acerca de la higuera, attraverso il fico, de los días de Noé. dei giorni di Noè. Y después nos comienza a hablar de la importancia de cuidar nuestras vidas y cuidar a nuestros seres Dopo más ci cercanos y parla más queridos. dell'importanza di prenderci cura della nostra vita e delle persone più vicine a noi. ¿Sabes qué es lo que Dios habla a mi corazón? Sai cosa Dio ci parla nel mio cuore? Abel, nada te vas a poder llevar de este mundo. Abele, niente potrai portarti da questo mondo. Solo una cosa, Soltanto una, tu familia. la tua famiglia. Sé un canal de inspiración para Devi essere un canale di benedizione per loro. tu casa también sea salva. La tua casa sarà salva. Cuida tu casa, vela por ella. Prenditi cura della tua casa, vigilia per loro.
Entonces dice el Señor que bienaventurado aquel siervo cuando su Señor venga le haya haciendo así. Dice la parola del Signore che beato quel servo che quando il suo Signore arriverà lo trovi facendo così. Dale el alimento a tiempo a tu casa. Porta l'alimento in tempo alla tua casa. De cierto os digo que sobre todos sus bienes le pondrá, dice el Señor. Certamente vi dico che sopra ogni suo bene li metterà. Pero aquí viene lo bueno. Ma qua vediamo la cosa bella. Pero si aquel siervo malo dijera en su corazón, mi Señor tarda en venir. Ma se questo servo malo dicesse nel suo cuore, il mio Signore si tarda, Y es que podemos caer en ese tipo de pensamiento. possiamo cadere in questo tipo di pensieri. Pensamos que esto va a estar siempre. Pensiamo che questo passerà sempre. Pero la verdad es que no. Ma la verità è di no. Cielo y tierra pasará. Il cielo e la terra passerà. Pero a veces actuamos así. Ma a volte ci comportiamo così. O habrá tiempo Ci sarà tempo de alinearnos con el Señor. di metterci in riga con Dio. Habrá tiempo de arrepentirnos. Ci sarà tempo per ravvedersi. Dice el Señor que aquí hay una consecuencia en ese tipo de pensamiento. Dice il Signore che c'è una conseguenza per questi pensieri. Mire qué fuerte lo que dice. Ascoltiamo quanto è potente quello che dice. Pero si aquel siervo malo dijera en su corazón, mi Señor tarda en venir, y comenzare a golpear a sus consiervos y aún a comer y a beber con los borrachos. Ma se questo servo dicesse in questo suo pensiero, il mio Signore tarda in arrivare e inizierà a colpire i suoi servi e i suoi conservi, Dice, vendrá el Señor de aquel siervo en el día que no espera. arriverà il Signore di quel servo nel giorno che non si aspetta Y lo castigará duramente, dice. e lo castigherà duramente. Y no lo digo yo, lo dice su E palabra. non lo dico io, lo Está dice en la letras parola. rojas, lo dice nuestro C'è Salvador. scritto nella Bibbia, lo dice il nostro Salvatore. Dice, y lo castigaré duramente. E lo riprenderò duramente. Pondré su parte con los hipócritas y ahí será el lloro y el crujir de dientes. Metterò la sua parte con gli ipocriti e lì sarà il pianto e il crudele. Mire qué importante es escuchar la palabra de Dios. Quanto è importante ascoltare la parola di Dio. Como por ejemplo Mateo 24. Come per esempio Matteo 24. En estos tiempos donde sabemos que el Señor nos dejó señal de que que está pronto su venida, In questo tempo che il Signore ci ha lasciato segnale che è vicino il suo ritorno, lo más importante es la salvación de nuestra alma, la cosa più importante è la salvezza della nostra anima, el alma de nuestra familia, l'anima della nostra famiglia, de nuestros familiares, dei nostri più cari, de nuestros compañeros de dei trabajo nostri compagni di lavoro y de toda persona que pase por tu camino. e por di nuestro camino. ogni persona che passa vicino a noi. ¿Acaso hay una cosa más importante que esta? Può darsi che ci sia qualcosa più importante di questo? Si sabemos que Jesús viene pronto, Se noi sappiamo che Dio e che Gesù arriva presto, no hay nada más importante non c'è niente che abbia più que importanza la gente se salve. che le persone vengano salvate. Comenzando por nuestra vida, nuestra casa Iniziando per la nostra vita, la nostra casa y todo lo demás, todo lo e demás. ogni cosa. En Mateo capítulo 25, In Matteo capitolo 25, entonces Dios nos deja allora Dio ci lascia la parábola de las 10 vírgenes la parola delle 10 virgini para hacer un autoexamen. per farci un'autoesaminazione. O sea, ¿cómo puedo ser un escogido? Come posso essere un scelto? ¿Cómo puedo ser salvo? Come posso essere salvo? ¿Cómo puede ser mi familia salva? Come può essere salva la mia famiglia? ¿Cómo puedo ser un canal de bendición para que otros se acerquen a Dios y sean Come posso salvos? essere un canale di benedizione perché gli altri possano avvicinarsi e essere salvi? Y comienza diciendo que el reino de los cielos es semejante a 10 E vírgenes, inizia dicendo che il regno di cielo assomiglia a 10 vergini que tomando sus lámparas salieron a recibir al esposo. che prendendo la sua lampada sono andati a ricevere ai suoi mariti. 5 de ellas eran prudentes y 5 insensatas. 5 di loro erano prudenti e gli altri erano insensati. Las insensatas tomando sus lámparas no llevaban consigo aceite, Insensati non portavano con loro olio nelle sue lampade, mas las prudentes llevaban aceite en sus vasijas juntamente con sus lámparas. ma le prudenti portavano l'olio insieme con le sue lampade. Dice que cabeceando todas se durmieron. Perdón, sí. Tardándose el esposo, dice, cabecearon todas y se durmieron. Dice che come hanno visto che non arrivava lo sposo, allora loro sono addormentati. Y a la medianoche se escucha un clamor. E alla mezzanotte si sente un clamore. Ahí viene el esposo, salir a recibirle. Arriva lo sposo, venite a riceverlo.
Dice que todas aquellas vírgenes se levantaron y arreglaron sus lámparas. Dice che queste 10 vergini si sono alzate e hanno preparato presso la sua lampada. Y las insensatas dijeron a las prudentes: danos de vuestro aceite porque nuestras lámparas se apagan. E l'insensata le hanno detto alle prudenti: dacci del vostro olio perché le nostre lampade si stanno per spegnere. Mas las prudentes dijeron: para que no nos falte a nosotras y a vosotras, id a los que venden y comprad rápido para ustedes mismas. Per la prudente hanno detto: perché non vi manchi a voi e anche a noi, andate a comprarla subito. Pero mientras ellas iban a comprar, dice, vino el esposo. Ma mentre loro andavano a comprare, dice che è arrivato lo sposo. Y las que estaban preparadas entraron con él a las bodas y se cerró la E puerta. quelle che erano pronti sono entrate con lui e si è chiuso la porta. Después vinieron las otras vírgenes diciendo: Señor, Señor, ábrenos. Dopo sono arrivati gli altri vergini e hanno detto: Signore, Signore, aprici. Mas él respondiendo dijo: de cierto os digo que no os conozco. E lui ha risposto e ha detto: veramente io non vi conosco. ¿Sabe? Quizás en este tiempo, Può darsi che in questo tempo la voz que se escuchó aquí en la parábola la voce che si è sentita in questa parola es la voz del Espíritu de Dios que está alrededor del mundo hablándole a la iglesia, hablándole a la novia, è la voce dello Spirito di Dio che intorno alla Chiesa parlandola a través de señales, attraverso segnali, los tiempos, i tempi, todo lo que está pasando. ogni cosa che capita. Es la voz de Dios È la voce di Dio hablándole a la novia, parlando alla sposa, diciéndole: despierta, dicendole: svegliati. esto es lo más importante, Questa è la cosa più importante. despierta, Sveglia, que vengo pronto. che arrivo presto. Iglesia, no digas que no fuiste advertida. Chiesa, non puoi dire che non sei stata avvertita. Quizás ese es el propósito por el cual Dios puso en el corazón de mis hermanos el que se hiciera este evento. Può darsi che questo è il proposito che Dio ha messo nel cuore dei miei fratelli, fare questo evento. Despierta, iglesia. Sveglia, Ahorita Chiesa. que es tiempo. Sveglia. Ahora, ¿qué representa la lámpara? Cosa rappresenta la lampada? Su palabra. La sua parola. O sea, ¿cómo puedes ser una persona escogida? ¿Cómo puedes estar listo para recibirlo? Come puoi essere una persona scelta? Come puoi essere pronto per ricevere? ¿Cómo puedes tener a tu casa lista? Come puoi avere la tua casa pronta? Etcétera. Llena tu lámpara de aceite. Riempi la tua lampada di La olio. lámpara es la palabra de Dios. La lampada è la parola di Dio. Lámpara es a mis pies tu palabra, lumbrera mi Lampada camino. è ai miei piedi la tua parola, Però quella l'aceite che illumina il mio che è? cammino. Ma l'olio cos'è? El aceite es su Santo Espíritu, E l'olio è il suo Santo Spirito, que prepara el corazón a través de la palabra che prepara il cuore attraverso la parola para recibirle. per riceverla. ¿Sabes cómo se le llama esto? Comunión. Sai come si chiama questo? Comunione. Comunión. Comunione. Además pone el ejemplo del esposo con la novia. Mette l'esempio Del novio con del la novia. novio con la novia. Oiga, yo me acuerdo cuando me casé y mi esposa está aquí de testigo. Io mi ricordo quando mi sono sposato e mia moglie con questo. Fueron hace 23 años que nosotros nos casamos. Sono stati passati, hanno passati 23 anni. Yo me acuerdo muy bien Io mi ricordo bene cuando su papá, quando il suo papà allá en el fondo, a la entrada de la iglesia, era là nel fondo, nell'entrata della chiesa, venía trayéndola del brazo. la portava nel suo braccio. Yo estaba en el altar esperándola Io ero nell'altare aspettandola y emocionado venía caminando poco a poco con su papá. e emozionato vedevo come veniva camminando poco a poco con il suo papà. Luego ya entonces la pusieron aquí enfrente de mí. Dopo l'hanno messo in frente a me, da Qué fronte a me. momento tan hermoso. Era stato un hermoso, bellissimo, Emocionado, esperando el día emozionato, aspettando il de momento poderme casar con ella di poter y compartir nuestra sposarla vida juntos. e condividere la nostra vita insieme. Imagínense que al quitarle el velo Immaginiamo che quando le ho tolto il velo no hubiera sido ella, non sarebbe stato lei, que me lo hubieran cambiado. che me l'avrebbero cambiato. Esta no es. Questo non ¿Qué è. pasó? Cosa è successo? ¿Sabe que eso puede pasar cuando venga el Señor? Sai che questo può passare quando arriverà Gesù? Porque esto fue lo que pasó con las vírgenes que no tenían aceite. Perché questo è quello che è capitato con la Vergine che non avevano l'olio. No tenían comunión con Él. Non c'erano comunione con Lui. Por lo tanto, cuando tocaron la puerta para que el esposo les abriera, Per questo quando hanno bussato la porta perché lo sposo aprisse, el esposo quizás en otras palabras comenzó a decirles: il sposo può darsi che in un'altra maniera poteva dirgli:
Oigan, puedo escuchar lo que ustedes me cuentan y puedo sentir el golpe de desesperación que dan a la puerta para que les Posso abra. sentire lo che voi dite, posso sentire il colpo di desesperazione come state bussando alla porta, Pero no les puedo abrir, ma non li posso aprire, porque al estar escuchando sus voces, perché quando ascolto la sua voce no reconozco una sola de ellas. non riconosco neanche una. No sé quiénes son ustedes. Non so chi siete voi. A las otras las Invece alle reconocí altre le ha riconosciuto porque tenían aceite en sus perché lámparas. avevano l'olio nella sua lampada. ¿Qué es esto? Cos'è questo? Comunión. Comunione. ¿Cómo puedes ser una persona escogida? Come tu puoi essere una persona scelta? ¿Cómo puedes estar listo? Come tu puoi stare listo? ¿Cómo puedes tener tu casa lista? Come puoi avere la tua casa pronta? ¿Cómo puede ser esa inspiración? Come tu puoi essere ispirazione? Mantente en comunión con aquel que está pronto. Devi rimanere in comunione con Dio. De esta manera, Di questa maniera. no tan solo vas a estar listo, Non soltanto sarai vas a pronto, inspirar a los tuyos sarai a pronto a que ispirare también anche se i tuoi alisten. vicini. Vas a inspirar a tus familiares, Vai a ispirare la tua aquellos famiglia. que se han alejado, A coloro che si sono o aún los allontanati. que nunca han recibido al Señor. Anche a coloro che non hanno mai ricevuto Gesù. Vas a ser de inspiración Sarai tu di en ispirazione. tu trabajo, Nel tuo en lavoro, todo lugar donde estés, por En las ogni personas que posto dove ci crucen por sarai. tu camino. anche con le persone che Dio metterà nel tuo Llena tu sentiero. lámpara de aceite. Riempi la No tua nada lampada más di olio estarás listo, e sarai sino pronto. que serás un canal de bendición para que otros lo hagan. E sarai un canale di benedizione per gli altri. El versículo 13 del capítulo 25 de Mateo dice: velad pues, Il versicolo 13 del capitolo 25 di Matteo dice: porque no velate sabéis el vegliate día pues, ni la hora perché non sapete il giorno né l'ora en que el Hijo del Hombre in che il figlio dell'uomo ha de venir. arriverà. Velad. Vegliate. No seamos de las vírgenes insensatas que no tenían comunión, Non possiamo essere le vergini insensate che non avevano comunione, sino de las vírgenes que dicen: amado mío, ven pronto. sino le vergini che dicono: amato mio, arriva presto. Que cuando el novio venga y que te quite el velo, ah, sí, esta yo la Che conozco, quando este yo lo il conozco. novio arriverà e toglierà e dirà: a lei la conosco. Estos sí los conozco. Los Pásenle conozco. al gozo de su Señor. Venite alla gioia del vostro Signore. Que seamos personas que digan en su corazón: amado mío, ven pronto por tu iglesia. Dobbiamo essere persone che dicono nel suo cuore: amato mio, arriva presto per la tua chiesa. Aquí estoy delante de ti, Sono qua avanti, esperando tu regreso aspettando il tuo ritorno, desesperadamente, Señor. disperatamente, Signore. Cierra sus ojos un momento. Chiudete i vostri occhi. Y quiero, al estar entonando esta canción, que reflexionemos Voglio che all'intonare questa canzone possiamo riflettere en este pasaje. in questo versetto. Y que le digamos: Señor, lo único que quiero es que cuando tú regreses me encuentres haciendo tu perfecta voluntad. No dejes que mi vida se desperdicie en afanes, sino que cada día aplique tu palabra en mi manera de pensar y pueda dar muchos frutos.